Buongiorno a tutti, oggi andiamo a vedere una nuova zona del Lazio, si tratta di Camposecco. Adesso andiamo a Camerata Nuova, che è il paesino subito alla base di questo, diciamo così, di questa montagna. Saliremo su, sono con due amici, tutti con le Scrambler oggi. Niente, andremo su un attimino, vediamo questa strada e lungo il percorso dovremmo anche intravedere le rovine di Camerata, diciamo vecchia tra virgolette. Questo è un po' il percorso che faremo oggi, sarà un percorso molto semplice, più breve delle altre volte. Una strada che non ho mai fatto, quindi non so dirvi quanto sia difficile salire su, quindi salterei questo pezzo di curve e ci vediamo direttamente all'inizio della salita. Eccoci qui, abbiamo superato da poco il paesino di Arsoli, adesso stiamo andando giù su verso Camerata Nuova. Ecco qua, siamo usciti dalla zona di Roma, stiamo entrando nella provincia dell'Aquila, sostanzialmente siamo andati in Abruzzo. Praticamente qui questa zona è proprio sul confine tra Abruzzo e Lazio, quindi probabilmente attraverseremo i confini delle due regioni un paio di volte, perché siamo proprio a cavallo del confine. Paesino, non so se questo è Camerata Nuova, potrebbe essere. Sì, venuti a Camerata Nuova, sì, è lui, paese è lui. E qua dovrebbe iniziare poi la salitina che ci porterà a Camposecco, eccolo qui infatti. Allora, qui è ancora asfalto, poi appena diventa sterrato ci fermiamo e impostiamo la modalità off-road sulla moto, sgonfiamo un po' le gomme, ci mettiamo la maschera, insomma forse ci togliamo anche questo giacchetto perché poi in off-road si suda un po'. Ecco qua, in questa modalità off-road le gomme le sgonfieremo solo se serve, perché comunque il tracciato non dovrebbe essere difficile, e quindi andiamo, eccolo qua. Posto? Molto meglio. Ok, sì, è un'altra storia, troppo dure erano.
Le rovine sono là sopra. Eccole là. Qua si potrebbe fare qualche foto. Porco. Se no, sai che fai? Torniamo indietro e ti butti su quel lato di là, perché di là c'erano meno pietre. Ok, di qua non ce la faccio. Sì, sì, se sali accelera e ti spingo ce la fai. Vai, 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 a filo. Ok, vai, vai, non ti fermare, vai. Vai, via. Freschetto qua. Piccolo taglio tecnico, ho dato una mano a Sandro a sgonfiare un po' le gomme perché mi si bloccava, non riusciva ad andare oltre, quindi ora si va.
Da sta bastarda. Uno. Ingranato, salvo, dai. Mazza quante jeep che salgono qua, però, eh? Campo secco, forte con mezzo, sì.
bello qua sopra. Bellissimo qua sopra. Bellissimo qua. Figo, figo, figo. Dai, il pezzo brutto è andato. Sì, ma poi mentre quando tu sei andato a prendere sangue ho gonfiato un altro po' davanti. Va meglio. Ora va meglio. Comunque qua è più facile. Guarda le gomme cambiano completamente la cosa, perché io ti dico andavo in giro con quelle sempre a fare così, a navigare. Te la vedi brutta. È un posto bellissimo qua sopra. Ci sono gli asinelli lì.
Bellissimo qua sopra. Che bello che è. E allora ci fermiamo lì, penso che il pezzettino lì era carino. Ci facciamo una fotina e si rientra, dai.
Vamos! Vado? Vai tu così si segue. Eccola. Non so se si può arrivare con la moto là sopra. Quelle là sopra dovrebbero essere rovine di Camerata Vecchia. Quel pezzo là che si vede, vedi che è un po' scavato. Hai messo modalità risparmio energetico? Ho messo proprio questa era per l'aria, così mi si riscalda ora. No, Squaglia tutto. hai fatto bene, sto No, scherzando. ma si spegne, tanto non serve al cazzo il motore. Che cazzo serve? Io sto scendendo in prima. Tu sì, vabbè, ma tu sei più bravo, tu non si discute. Cioè vedi che c'hai più esperienza, hai fatto più cose.
Poi c'hai pure le gomme più giuste, perché No, sono le gomme, sono le gomme. sicuramente. No, vabbè, ma io poi non mi fido, te voglio bene. Ma tu c'hai quanto c'hai, manco 40 anni, ti fai male dopo una settimana. Io all'età mia, sai quanto ci metto? Lascia perdere. Lasciamo stare. Non mi frega il cazzo allora, Ma- capito? Porco due. Stavo guardando là sotto, maledetto. Starta caina.
Ecco che abbiamo concluso anche questo giro a Camposecco, rimettiamo le ruote su strada e ci rivediamo al prossimo giro.